l'intervento. Passo la parola al consigliere Guerini. Prego. Io avevo preparato due interventi. Uno condivido con quello che ha parlato il sindaco. Il secondo, che mi aspettavo una relazione fatta dalla consigliera Succhetti, ho preparato, leggo il secondo perché entriamo in merito. A nome della lista del paese che vogliamo insieme si può, desidero congratularmi con la lista Caomaggiore per il risultato uscito dalle urne che ha portato il suo candidato Gianluca Falcomer ad essere eletto sindaco del nostro comune. Sapevamo fin dall'inizio che sarebbe stata una sfida difficile di fronte a un PD che si è affermato a livello nazionale ed europeo, trascinato dal suo segretario Matteo Renzi. È stata una campagna elettorale difficile, ripeto, durante la quale qualcuno non ha esitato a ricorrere ai soliti colpi bassi, anche personali, e questo nessuno lo può negare. La nostra non sarà una posizione rancorosa, per quanto è successo finora, ma poter mettere una pietra sopra il passato e poter guardare finalmente al futuro del Paese con spirito costruttivo e positivo. È altrettanto giusto che certe cose vengano ufficialmente dette in modo chiaro per come sono in realtà, in modo che ognuno possa fare le proprie riflessioni e certi episodi non tornino più a infangare la vita politica di questo Paese. Lasciatemi esporre alcune considerazioni che il mio gruppo ha maturato durante e dopo le elezioni. Sono considerazioni reali e politiche. Va segnalato il lavoro certosino svolto da chi è riuscito, grazie alla propria influenza, a dividere il Consiglio Comunale, le associazioni del Paese. Progetto che ha raggiunto il suo apice con le dimissioni dei consiglieri e assessori, molti dei quali si trovano tra questi banchi, nella precedente legislatura e con il risultato delle votazioni del 25 maggio. Sarebbe troppo sperare che certi ritiri dalla politica diventino finalmente reali. Delle 13 persone sedute tra i banchi di questo Consiglio Comunale, ben 7, di cui il sindaco e 3 dei 4 assessori appena nominati, si sono distinti nella precedente legislatura per essersi dimessi in risposta al richiamo della brutta politica, quella fatta di giochi e giochetti di parte piuttosto che di servizio ai cittadini, contrariamente a quanto hanno sbandierato durante la campagna elettorale appena conclusa. Ci auguriamo che stavolta sappiano dimostrare un maggior rispetto per i cittadini e per la carica che ricoprono. Come ho detto spesso in questi anni, noi ci sentiamo dei politici che privilegiano la concretezza della demagogia spicciola, che tra l'altro non ci viene nemmeno naturale. Certe affermazioni sconcertanti, come quelle fatte recentemente dal vice sindaco Coccolo, quindi da noi non le sentirete mai. Io non ho mai approvato un vostro bilancio perché ero della minoranza. Cosa penserebbe chi mi ha votato se lo facessi? Il giorno dopo tutti direbbero che sono d'accordo con voi. Se questo è fare il bene del Paese? E poi, come ha detto il giornalista al vice sindaco Coccolo, è sfuggita un'affermazione scorretta. In conferenza dei sindaci il comune di Cinto non è mai stato rappresentato. Qua mi fermo perché ne avrei tante da dire e comunque le occasioni non mancheranno. La lista Insieme per Cinto si è dichiarata lista civica e allora ci chiediamo come mai ha invitato solo esponenti politici della Lega, vedi il Presidente della Regione Veneto Luca Zaia, il Sindaco di Verona Tosi e altri esponenti del partito? Certo avete invitato anche Serraggiotto di Forza Italia, bella figura invitare un pranzo privato di un'associazione, solo per fargli raccogliere dei voti per le elezioni europee, o il vostro scopo era un altro? Non dovreste aver paura di dichiarare che siete la lista della Lega Nord, anche perché il candidato sindaco fa parte del direttivo provinciale e inoltre è vice segretario provinciale, se non sbaglio. Stessa musica per la lista Caomaggiore. Anche voi vi dichiarate lista civica, solo che qui il garbuglio è maggiore. Il consigliere Alessandro Coccolo, il segretario del PD portovarese, e il sindaco Gianluca Falcomer è stato il referente del Movimento 5 Stelle a Cinto nelle votazioni precedenti a metà anno. Voglio ricordare che pure questa lista in campagna elettorale ha invitato solo esponenti politici del PD. Perché non avete dichiarato che siete una lista di centro-sinistra, anzi del PD? Cosa ci sarebbe di sbagliato? Una lista
dichiararsi per quello che si è. Noi abbiamo dichiarato di essere una lista di centrodestra con diverse anime. Il neo sindaco Falcomer ha dichiarato: è una giunta giovane e tra le più dotate culturalmente, ma tutti i componenti della lista Camaggiore hanno i requisiti per coprire la carica di assessore. Ma allora ci chiediamo: solo persone laureate sono in grado di amministrare? E perché avete attinto dall'esterno della lista un assessore? Avete una partenza facilitata in quanto esiste già un bilancio pronto. Si tratta però di un bilancio tecnico e non politico, contestato dai cittadini. Inoltre il vostro programma di lavori è già completato con i nostri progetti che avete sempre contestato in Consiglio Comunale. Ricordo Via Grandis, un progetto con contributo europeo. Bagnarioli in un'assemblea ha detto che ne ha presentati 10 contributi per l'Europa, però con risultati zero. Mi auguro che voi riusciate invece. Progetto e contributi ai comuni e confine, progetti quelli che non ci avete permesso di portare a termine. Non vediamo l'ora di vedervi all'opera con qualcosa di realmente vostro. Ai cittadini trarre le conclusioni. Ora, come lista il paese che vogliamo insieme si può, ci siederemo sui banchi della minoranza e tutti si stanno chiedendo quale sarà il nostro comportamento. Effettueremo un controllo attento e scrupoloso degli atti di giunta come è normale che sia. La nostra linea non seguirà assolutamente il no a priori. Le proposte che riterremo utili e sintesi verranno appoggiate, le altre certamente le contrasteremo con tutte le nostre forze. Porteremo avanti una posizione costruttiva, ma soprattutto ferma nel garantire un'amministrazione trasparente nell'interesse dei cittadini. Rimarremo intrepidi attesi ai finanziamenti europei che i vostri europrogettisti porteranno a beneficio del nostro territorio, augurandovi ogni successo possibile per il bene di tutti. Porteremo avanti il nostro impegno a favore dei cittadini in modo concreto, presente e partecipativo, tirandoci sulle maniche in prima persona come abbiamo sempre fatto. Non saremo solo opposizione in Consiglio Comunale per poi sparire dalla vita del Paese durante il resto del tempo. Non faremo a meno a presenziare a manifestazioni o a quello che proporrete in Paese solo perché l'avete organizzato voi. Per quanto la nostra idea di un'amministrazione futura potrà essere di parte, non ci faremo guidare dalla semplice regola della contrapposizione per partito preso. Un po' perché certi atteggiamenti non fanno parte del nostro DNA, ma soprattutto perché il Paese ha bisogno del contributo di tutti noi per guardare al futuro con positività e speranza. Ci auguriamo un buon lavoro a tutti. Anche noi siamo d'accordo con la proposta della consigliera Katie Schutt di rimandare al bilancio comunale il gettone di presenza nei vari consigli comunali. Grazie consigliere Codini.